Adagiata nel tratto costiero tra il Mar Ligure e il Mar Tirreno, la provincia di Livorno si sviluppa su un fertile territorio per lo più pianeggiante e palustre nella parte settentrionale, verso la provincia di Pisa, che si innalza con rilievi di modesta entità più a sud, quasi al confine con la provincia di Grosseto. Il clima mite durante tutte le stagioni, le strade del vino e un ricco patrimonio gastronomico e folcloristico, uniti alla gioviale ospitalità dei suoi residenti, fanno della provincia livornese una delle mete più ambite della regione toscana, specie per quanti intendano trascorrere qualche giorno immersi nella natura incontaminata e nei paesaggi urbani sospesi nel tempo. Sede dell'amministrazione provinciale è il suo capoluogo, Livorno. Primo porto della Toscana, la sua popolazione attuale non è che il frutto di mescolanze di etnie e religioni, grazie alle cosiddette leggi livornine che facilitavano l'immigrazione di popoli vicini e lontani. Olanda, Germania, Francia, Portogallo, Armenia, Grecia, di cui tracce indelebili resistono ancora oggi nelle caratteristiche chiese e nei cimiteri da loro costruiti. La città fu edificata per volere dei Medici dopo il 1577. Venne poi ricostruita dopo i bombardamenti della Seconda Guerra Mondiale, i quali tuttavia non intaccarono il centro storico della città. Una serie di canali navigabili incorniciati da eleganti palazzi seicenteschi attorno alla Fortezza Vecchia, l'antico castello di Livorno, conferirono al quartiere l'affascinante appellativo di Venezia Nuova. Da più voci definito il mercato più bello d'Europa, si staglia imponente nel cuore della città il mercato centrale, lo spazio più adatto per immergersi nella tipica livornesità, fatta di profumi salmastri e tanto pesce fresco da impiegare nel cacciucco. Vale la pena salpare l'ancora dal porto livornese per raggiungere di fronte ad esso la Torre della Meloria, costruita nel Settecento sulle fondamenta della Pisana edificata nel XII secolo, su uno specchio di mare lontano appena 7 km dalla terraferma. Romantica ed evocativa è la Terrazza Mascagni, suggestiva finestra sul litorale costiero dedicata al compositore che tra questi colori e queste atmosfere trascorse i primi suoi 20 anni di vita. La provincia di Livorno regala autentici momenti d'incanto sia sul versante marittimo che su quello interno. Costeggiando il litorale toscano in direzione Grosseto, ci si incanta tutta un tratto alla vista di una splendida striscia di spiaggia perlata, lunga circa 4 km. È Spiagge Bianche, la località balneare di Rosignano Marittimo, meta di un intenso turismo giovanile, nella frazione di Vada. Rosignano è anche un grazioso centro di origine medievale, disposto sulla sommità di una verdeggiante collina rigogliosa di ulivi e vigneti di inestimabile pregio qualitativo. Fra queste valli si produce vino da tempo immemorabile grazie al terreno particolarmente vocato a questo tipo di coltura, tanto da far parte di una delle cosiddette strade del vino toscane. Per la sua cornice di colline verdeggianti si evidenzia il comune di Colle Salvetti, al confine con la provincia di Pisa, in cui primeggia la piccola frazione di Nugola con le sue ville del Granducato toscano e i rigogliosi vigneti di antica origine. Più a sud si presenta il comune di Cecina, anch'esso rinomato per le tradizioni vitivinicole. Qui si possono visitare le zone produttive di Colle Mezzano e del Paratino, dove nelle cantine invecchiano i vini con Cabernet, Syrah, che accompagnano il Sangiovese, e per i bianchi il Vermentino. Di origini etrusche e poi romane, come testimoniano i resti di una villa in località San Vincenzino, oggi Cecina vanta un turismo balneare di successo, assieme a quello culturale con la visita al Museo della Vita e del Lavoro e il Museo Civico Archeologico. Il tratto di questa profumata strada del vino sulla costa degli Etruschi si conclude a Bibbona, il comune che conferisce la denominazione di origine controllata al suo terratico nelle tipologie rosso, anche superiore, bianco, rosato, sangiovese, merlot, cabernet sauvignon, syrah, trebbiano e vermentino.
Quest'ultimo in particolare ha permesso alla provincia di Livorno di appartenere al progetto di valorizzazione del Vermentino e del territorio in cui questo viene prodotto. Proseguendo il viaggio nella costa degli Etruschi verso sud, attraverso un'altra vivace strada del vino denominata Val di Cornia, si incontra il comune di San Vincenzo, uno dei centri turistici più attrezzati della zona, insignito della bandiera blu dal 2006. 12 chilometri di spiaggia chiara e finissima, talvolta raggiunta da ampi tratti di fitta macchia mediterranea composta da lecci, pino, mirto e lentischio, costituiscono l'affascinante parco di Rimigliano. Nel cuore dell'oasi florofaunistica si possono avvistare animali come scoiattoli rossi, volpi, conigli selvatici, ghiandaie e picchi verdi. A pochi chilometri di distanza si trova Campiglia Marittima, uno dei borghi antichi più affascinanti della costa degli Etruschi, centro medievale rinomato per i prodotti della terra come vino, olio extravergine d'oliva e piatti tipici. Campiglia custodisce anche una ricca storia archeo-mineraria nel Parco di San Silvestro, che incornicia l'omonima rocca, villaggio medievale fortificato. Gioiello di incomparabile valore, premiato persino con la bandiera arancione, appare Suvereto, caratteristico borgo tra il mare e le colline ricche di sughere, onde il toponimo, ulivi secolari e vitigni ordinatamente intervallati dalla macchia mediterranea, come sul Monte Calvi e nella zona di Montioni, divenuta parco provinciale. All'interno delle sue antiche mura stradine lastricate su cui si affacciano eleganti case di pietra, palazzi storici e imponenti chiese e chiostri. Boschi di castagni invece incorniciano il delizioso borgo di Sassetta, incastonato su una collina che domina il mare della costa degli Etruschi. Anime di questo piccolo comune sono il centro abitato, ricco di testimonianze storiche come il palazzo della famiglia Ramirez di Montalvo del 1503 e la chiesa di Sant'Andrea. Intorno la natura verdeggiante con boschi di lecci e di castagni ricchi di fauna, tanto da essere protetti e valorizzati nel parco forestale di Poggio Neri. Anche il Museo del Bosco, suggestivo percorso tematico, ricorda una volta di più la conformazione di questa incantevole terra. Come Castagneto Carducci, tanto caratteristico da possederlo addirittura nel toponimo, assieme al cognome del poeta che tra quei viottoli e quei viali alberati trascorse l'infanzia. Si trova nel cuore della costa degli Etruschi, adagiato su un colle che domina sul mare. Sorse intorno all'anno 1000 attorno al castello della Gherardesca e alla chiesa di San Lorenzo e fin dall'antichità vanta una pregevole tradizione vitivinicola, tanto da avere meritato la DOC per il Vermentino di Bolgheri, sua ospitale frazione. Località nell'estremo sud della provincia di Livorno e della costa degli Etruschi è Piombino, centro medievale testimoniato dai suoi vicoli stretti e lastricati e da monumenti come il Torrione, il Rivellino e le antiche chiese, ma anche patria della civiltà etrusca ben rappresentata dal museo all'aperto del parco archeologico Baratti Populonia. 80 ettari di passeggiate tra necropoli, cave di calcarenite e quartieri industriali dell'antica città. Vale la pena abbandonare la terraferma proprio dal porto di Piombino per navigare alla volta dell'Isola d'Elba. Paesaggi incantevoli, graziosi centri abitati e una strada del vino dalle prelibate essenze fanno di questa scheggia di terra conficata tra il Mar Ligure e il Mar Tirreno la più affascinante oasi di tutta la Toscana. Appartenente al Parco Nazionale dell'Arcipelago Toscano, racchiude al suo interno con spiagge di sabbia finissima e scogli a strapiombo sul mare 8 comuni: Portoferraio, Campo nell'Elba, Capoliveri, Marciana, Marciana Marina, Porto Azzurro, Rio Marina e Rio nell'Elba. Non solo la sua posizione strategica spinse numerosi popoli a voler conquistare l'isola, ma anche la ricchezza di minerali nel sottosuolo, come testimoniano Rio Marina e Rio nell'Elba, e la pregevole qualità dei suoi prodotti agricoli. Uno su tutti il vino, prodotto in tutta l'isola da vigneti spesso distribuiti in posizione di estrema suggestione paesaggistica.
È assente la spiaggia per far posto a coste alte, rocciose, quasi vertiginose, nell'isola di Capraia, altra preziosa perla del Parco Nazionale dell'Arcipelago Toscano. Elegante e rustica allo stesso tempo, colorata e colorita, selvaggia e ospitale, in fondo la provincia di Livorno è tutto questo e molto di più.